Oh, che bello! Oggi è San Valentino! Non vedo l'ora di uscire con il mio ragazzo! E voi cosa vogliete fare oggi? Guardate cosa ho preso! Due mallette, una gommelina e una maglietta di San Valentino, con i cuoricini. Pronto? Ehi amico, ti voglio giocare a Playstation? Sì amico, dai vieni a casa mia! Come? San Valentino? E cosa c'entra San Valentino? Non è che il tuo compleanno? Dai vieni a casa mia, ci divertiremo un sacco! Sì, dai ti aspetto subito! Ecco, ho finito il biglietto per il mio ragazzo! Guardate che bello! Alessandro, buon San Valentino, con amore da Erika! Ciao Erika! Sono Alessandro! Guarda, mi dispiace ma non ci riesco a venire al barco a giocare insieme! Non ti ho preso neanche il regalo! Sì, lo so che è San Valentino! Mi dispiace ma ho una cosa più importante da fare! Ciao! Ho fatto! Nooo, ma perchè? Nooo, ma perchè? Nooo, ma perchè? non vuole venire nell'appuntamento! Io non ce l'ho nessuno ragazzo! Ma oggi San Valentino non ce l'ho nessuno ragazzo! Chiamo la mia migliore amica! Pronto? Anna? Come stai? Io non ho nessuno ragazzo! Anna, perchè non ho nessuno ragazzo? Ehm! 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 Non riceverò nessun regalo oggi! Ehm! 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 Ma.. Ma sono anche felissima! Ehm! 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 Vediamo a tv cosa c'è! Ehm! San Valentino! Si baciano! Oh! Che schifo! Mamma mia! Ma ragazzi! Ma basta questo San Valentino! Basta! Odio San Valentino! Ma ragazzi! Sono molto molto contento! Perchè non ho nessuna ragazza! Non devo comprare regali! Non devo comprare regali! Fare cocole! Abbracci! Mua mua mua! Ehm! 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 Che schifo! Odio San Valentino! L'odio! Meno male che non ho nessuna ragazza! Sono molto molto felice! E' contento tutto il giorno! Si gioca! Si guarda tv! I film! E si riesce fuori con i ragazzi! Viva la libertà! Non lo so cosa mettermi! Devo uscire con il mio ragazzo! Questa no! Ehm! Questi no! Ehm! Questa pallidina no! Questo vestito no! questo si va con il mio ragazzo! Sono tutti i gorgi di maroni! Le marizze no! Questo vestito no! Questo è troppo scuro! Le marizze no! Le marizze no! Le marizze no! Questo troppo giallo! Le marizze no! troppo rosa troppo nero no, troppo nero vediamo come mi sta questa felpa troppo bianca non ho niente da ometermi non ho niente da ometermi ragazzi no, ho perso di nuovo dovevo essere già all'appuntamento no tutto a posto sono pronto per il mio primo appuntamento tenete i puni ciao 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 ciao